In questo giorno solenne, festa della Madonna del Santo Rosario e della Regina delle Vittorie, noi ministri e tutti i fedeli della Chiesa Cristiana Universale della Nuova Gerusalemme, uniamo il nostro cuore al cuore del nostro Pontefice Samuele, che oggi, nel terzo anniversario del suo pontificato, nuovamente vuole rinnovare la consacrazione del suo pontificato e della vita della Chiesa universale al cuore immacolato di Maria, l'eterna fanciulla, la madre universale, la regina delle vittorie. Nel vivo raccoglimento, nel silenzio santo e orante, uniamo i nostri cuori al cuore del nostro Pontefice, che nella sua preghiera universale unisce tutti i cuori di questa Chiesa al cuore del Padre, per unire tutti coloro che sono anelanti di conoscere la verità in un solo corpo, il corpo mistico che è Cristo. Dopo la preghiera che il nostro Pontefice rivolgerà al cuore del Padre, nella comunione spirituale dei cuori dei fedeli della Chiesa Cristiana Universale della Nuova Gerusalemme e degli uomini e donne animati dalla buona volontà, proclameremo ad una sola voce, tutti insieme, la supplica a Maria, la Regina delle Vittorie, recitando la preghiera a pagina 16 del libretto di preghiera della nostra Chiesa. Infine, dopo la supplica, ci uniremo nuovamente a Maria Giuseppina Norcia nella recita del Santo Rosario, ben sapendo, come Gesù ha rivelato alla sua fanciulla, che il Santo Rosario è l'arma più potente per combattere il demonio, per salvare le anime, per liberarle dal male e dalla tentazione. Padre Santo, in questo giorno solenne e santo, io, tuo figlio, insieme a tutti i figli di questa Chiesa, voglio rinnovare la consacrazione del nostro cuore e della nostra vita al cuore immacolato di Maria, Vergine del Santo Rosario, Regina delle Vittorie, offrendo a te questa filiale preghiera. Padre, ti offro la purezza di Maria, la Madre Universale. Ti offro il suo cuore immacolato, puro e senza macchia, affinché la sua purezza e la sua regalità possano rivestire i nostri cuori, penetrare nei nostri cuori per farci essere, nell'essenza e nella sostanza, veri testimoni di Cristo Signore, il tuo Figlio unigenito, il nostro unico Salvatore, colui che solo dona l'eterna vita. Padre, ascolta questa preghiera affinché i figli di questa Chiesa, Madre Chiesa, Nuova Gerusalemme, possano mantenere viva nel cuore di tutti i cristiani la fede in Cristo Signore, affinché ogni figlio, vedendo Cristo e riconoscendo in Cristo il Signore,
possa chiamarti Padre, invocarti, amarti e conoscerti sempre più come Padre buono e santo, misericordioso e giusto. Padre, in unione a Maria, tua figlia, tua sposa, tua madre, mi rivolgo al tuo cuore e ti supplico. Concedi le tue grazie ai tuoi figli e a tutti gli uomini di buona volontà. Soccorri il loro cuore, rendili liberi e cristiani autentici. Infondi nei loro cuori il tuo vivo amore. Accendi i loro cuori della tua fiamma ardente. Riscaldali, amali, stringili a te. Padre, allontana le tenebre. Fa che i figli di Maria, la regina delle vittorie, possano vincere contro l'oscurità, smascherare l'iniquità e far trionfare la verità, che dipana le nebbie, rischiara i cuori e ridona a tutti gli uomini di buona volontà la vera santità, per far essere tutti vivi e santi, retti e giusti. Padre, esaudisci questa preghiera, proteggi me e ogni figlio di questa madre chiesa. Te lo chiedo oggi con tutto il mio cuore, per il tramite del cuore immacolato di Maria, tua e nostra madre, la regina delle vittorie. Padre, in questo giorno santo e solenne, al suo cuore immacolato, consacro nuovamente la mia vita, la mia missione, il mio pontificato, la vita e la missione dei figli di questa chiesa, che tu hai voluto e fondato per rinnovare e ristabilire con i tuoi figli fedeli la tua alleanza, unica ed eterna alleanza. A te, Padre Santo, offro questa supplica, viva e vera, filiale e profonda, universale, che unisce il cuore dei figli di questa chiesa per unire tutti coloro che sono anelanti di conoscere la verità, affinché tu, Padre buono e santo, misericordioso e giusto, possa dispensare a tutti i tuoi figli e a tutti gli uomini di buona volontà il tuo infinito amore, per essere guariti e santificati nel tuo nome di Padre. O mamma celeste, o candida stella del paradiso, gioia dei nostri cuori, tu che mi hai fatto comprendere come è vano ciò che è terreno, come è grande ciò che è divino, quanto è sicuro ciò che è eterno, quanto è triste l'inferno, allontana dalla mente dei peccatori le tenebre dell'errore e del male. O Madre dolcissima, tu che mi hai rivelato la grandezza del tuo amore, il valore del tuo santo rosario, ti sei degnata di indicarmi per i peccatori il cammino della preghiera. Fa che i nostri cuori siano ricolmi della grazia divina e risplendano di sapienza celeste, e fondi il dono della misericordia, perché otteniamo il perdono dei nostri peccati. Tu che tutto puoi, o mamma buona, chiedi a Gesù la conversione dei poveri peccatori. Essi sono, come ti è stato già da altri ricordato, nostri fratelli e figli tuoi, che costano sangue al tuo caro Gesù. Noi siamo tanto deboli, o mamma cara, e il demonio infierisce con tanta superbia. Ma con il tuo rosario ci sentiremo sicuri di vincere. Egli ti conosce, o mamma, e teme il tuo sguardo. Salvaci tu, o
Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Siamo qui ai tuoi piedi, non disprezzare le nostre suppliche, o Vergine, o Mamma, o Immacolata dello Spirito Santo. Noi confidiamo in te, guarda con i tuoi occhi misericordiosi le nostre sofferenze. Noi crediamo in te, vestita di sole e coronata di stelle, Regina degli angeli e dei santi. Tu sei la nostra fiducia, la nostra speranza, la nostra gioia. Non ci abbandonare, vieni in nostro aiuto. Tu sei la nostra mamma, noi sappiamo che tu ci guardi con tenerezza. Ci affidiamo a te, ci consacriamo a te, nel cuore, nella volontà, per l'eternità. Veglia sul nostro cammino. Ricoprici con il tuo materno manto, prendici per mano, tu ci sei guida, aiuto, rifugio, forza, speranza, conforto nelle ore tristi. La corona del Santo Rosario, dono del tuo amore, la stringeremo, Madre, forte forte fra le nostre mani, nei momenti del dolore, della prova, e con le lacrime grideremo a te. O mamma cara, o immacolata, o consolatrice degli afflitti, prega per noi il tuo figlio Gesù. Non ci lasciare finché non ci vedi salvi con te lassù. Tutta bella sei, o Maria, tu hai parole di vita. Apri le tue braccia piene di bontà e di grazie. Allevia le nostre pene, non farci aspettare più. Sei la nostra mamma, portaci a Gesù. Salve, o Regina, Madre di misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra, salve. A te ricorriamo, noi esuli figli di Eva, a te sospiriamo, gementi e piangenti, questa valle di lacrime. Orsù dunque, Avvocata nostra, rivolgi a noi quegli occhi tuoi misericordiosi, e mostraci dopo questo esilio, Gesù, il frutto benedetto del tuo seno. O clemente, o pia, o dolce Vergine Maria. E su tutti voi, in questo giorno santo, invoco la viva protezione di Maria, Vergine del Santo Rosario e Regina delle Vittorie. E la benedizione di Dio, Padre Onnipotente, scenda su di voi, su tutti i fedeli di questa Santa Madre Chiesa, e su tutti gli uomini e le donne animati dalla buona volontà. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.